Al quarto posto si classifica con 570 punti la Contrada Santella! Un applauso al capo Contrada che invito a scendere, grazie! Al terzo posto con 640 punti la Contrada Pontevica! Un applauso alla Contrada Pontevica che invito a scendere! E quindi chiamo qui davanti le due Contrade, Naviglio e Pietà! Vince con 740 punti il trentesimo pagno la Contrada Pontevica! Consegna il pagno l'amico e sindaco Marco! Ragazze il pagno! La Contrada Pietà vince il trentesimo pagno la Contrada! Il vinto è contrarre ai osi della pietà se vogliono salire!